Che per questo ne sono molto contento. Mi conviene dunque un albergo trovare e poi a spasso andare. Sì? Cosa stiamo guardando, signor Foresto, su a questi balconi? Per questa cale intorno sti cantoni avevo forse parlando in casamento dove andar dentro? No signora, che io cerco un'osteria o albergo in qualche lato, perché ora di barca sono smontato e per non aver pratica sicura guardo intorno a ste mura. Caro signor Foresto! Sì? Sa che ve vedo garbato e cortese? Sì. Disegna in cortesia il vostro paese? E se non sono importune il perdoneme, e anche amico mandeme, e anche amico mandeme. Io? Sì. Sono da Firenze. Oh. Città nobile, gentil, pomposa e bella, che poche se ne trova di par quella. Oh su, signora Dio, io voglio andare a trovar da alloggiare. A trovar da alloggiare. Se vuole, cosa? In questo giorno, restar con me. Vi farò buona cena e vi farò carezze volentiera e dormiremo insieme se vi piace in letto de pompase. La promessa, signora, io non rifiuto, no, anzi l'accetto, ma di far mancamento ho gran sospetto per non saper l'usanza in sto paese delle donne cortese. Delle donne cortese? L'usanza la se questa, se va a crompare a rialto in quei dedutti colombini, vedel, polastri e frutti. E a cesta rocche porta del che manza, questa è la nostra usanza. Tanta spesa, signora. Dunque si fa sti vostri confini, non usiamo così noi fiorentini, ma con belle parole entriamo in casa, questa è la nostra rasa. E intendevo il restante quanto avrei comprà ben da sborfir e che vorrei con me anche a dormir, che vuol diese secchini avanti al fallo se no ve guasto il ballo. A Firenze spendiamo come una par vostra signoretta una grazia che fa una gazzetta, ma con voi per adesso mi contento di doppiare il pagamento. Di doppiare il pagamento. Andè con due gazzette, caro ben mio, a chiorve del soffritto. Perché conosco che vuoi aver appetito e può andare a spasso, car fratello, passando il martello. Perché io vedo, signora, che in collera vuoi andate per st'offerta? Io dirvi voglio il tutto alla scoperta, che a UFO farò il vostro moroso o padese. O nascoso. Mi non intendo sto UFO. Dichiariamolo un poco in cortesia che mai l'ho inteso dire in vita mia. Ma per quanto mi penso credo sia qualche capocchiaria. Dire a UFO in Firenze è altro non vol che tor roba per nulla.
Dicono a UFO anche i bambini di culla. Ora questo dell'UFO che tra noi fate a UFO ancor voi. Con quest'UFO mi credo che VU non vuole entrare nel mio giardino. A correre, a cogliere fiori, non via Fiorentino, però su andate lungo in buona pace, che sto UFO a me non mi piace. Già che fiori a voi avete, se mi date un garoffo al mio contento di darvi qualche po' di pagamento, ma la rosa torrò per il suo tuffo, se me la date a UFO. Tornè pure a Fiorenza, questa vostra usanza, perché qua si paga tutti sta città. Che sa UFO gustar voleo bel fio, tu che sui nati un trio. Altra donna che voi, signore, ho visto e pratica UFO, con perle, con collane, con bel zuffo, che degna non faresti a lei votare in boccal da pisciare. E io ho visto in berlina gente che aveva de VU più bel mostasso, tegnoso e testa de carta da strasso, che se chiappa un baston laro, te farò scappar via, te faccio scappar via. Io li vo dar per buona medicina quattro cazzotti alla Fiorentina e a UFO gonfiar gli occhioni con un par di poponi. Porta il boccato il piso, beta! Che se la zio in quel canto ti vuoi lavare e il capo a sto guido non scampare, un fiango fa malora e a UFO stade fuori. L'onor mio non comporta a contrastar con teco o brutta antroia. Però mi parto e tu resta col boia. E per finire sta bella diceria, a UFO vado via! Vado un po' di tempo e io sono qua che lo aspetto, perché oggi proprio dovrebbe tornare. Eccolo qua. Invece di sembrare una persona, fa una brutta bestia questo. Chi è? Aglio! Aglio! E poi anche Bagaglio, Ma che Bagaglio, vieni mo' avanti! Mi sprofondisco davanti ai suoi piedi molto scusolati! Ma cosa dici? Tirati su! E dimmi, io me sono Alessandro, Alessandro Pavironi, nato sotto il bosco a Modena dalla mia mamma che si chiamava Checca Gava in Pavironi. Com'è che si chiama? Checca Gava. Ah, non soffre di stipici. Neanche un po', Residente in mezzo alle vacche nella campagna profumata di letame. E che bello. Ma perché ti conosco? Sono il tuo padrone. Sì. E sai da dove arrivo? Dove? E sono partorito da là e sono venuto fin qua. Poi da molto per spargare la testa, oh! Tirati su il sondrone! Raccontami, sei passato vicino a casa mia? A vicino a casa tua! E cosa c'era? Era al tuo papà! Che piangeva! Al piangeva! Sì, tanto al piangeva! Beh, e perché? Perché dice che era morto il mezzo.